Siamo arrivate al nostro appartamento Se la Sarina riesce ad aprire Oh Oh Dai qui si possa lasciare la legge Fichissimo Grosso Oh Quello il terrazzo Terrazzo Prima stanza A Tienela A Io E riesco ad aprire Piccolino però C'è tutto Sì dai Le valigie le teniamo fuori Questo è l'armadio